Ciao a tutti, io sono Alessandro. Vi volevo augurare un Buon Natale. Ciao, tanti auguri! Tanti auguri di Buon Natale, siete dei bambini speciali. Ciao, città e città. Buon Natale a tutti voi! Ciao a tutti, amici! Buon Natale! Ho, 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 sono Alessandro. Buon Natale! Noi sono Alessandro, ci sono tanti auguri! Evviva Natale! Tanti auguri, bambini! Tanti auguri di Buon Natale a tutti i bambini! Merry Christmas! Feliz Medità! Buon Natale a tutti i bambini! Ciao, ciao! Stati bene? Sì? Ciao! Buon Natale! We will be a Greenback! Auguri! Ciao, amici! Vivendo tanti baci! Buon Natale! Me vedo! Ciao, amici! Buon Natale!